Paolino era identico al suo sorriso, una lieve carezza. Lo era come amico, conquistandoti con la sua simpatia furba a Toscana. Lo era come calciatore, quando sbucava dal nulla per segnare un gol. Paolino sembrava eterno, accidenti, un bambino felice sia in campo che fuori. Invece, fugace come certi suoi rapidi guizzi, se n'è andato per scappare chissà dove. Il suo ricordo è dolce, di una persona intelligente che si raccontava con semplicità, senza mai induggiare sul mito. Perché Paolino è stato un mito, nonostante minimizzasse, come se dal passato gli fosse rimasta addosso, una polvere sottile di brillanti, ma solo quella, niente di particolarmente sfarzoso. Paolo era come giocava, arguto e talentuoso. Era nato per segnare, ma prima ancora per stupire. Fisico minimo, pareva uno scherzo buttarlo giù. E invece era difficile prenderlo. Da Ala, nel Vicenza di GB Fabri, partiva in dribbling come una sorta di garrince italiano. Nella Juventus, in nazionale, diventò Pablito. La sua versione migliore resta infatti Argentina 78, quando, insieme a Bettega, formò la coppia d'attacco più forte del mondiale. Al tempo era nel pieno della sua gioventù, con le ginocchia a posto, e si muoveva con la velocità di un gatto. Poi ancora Juventus, la Spagna, storie che conosciamo tutti. Tecnicamente era un mostro, e bisognava osservarlo da vicino per capirlo. Spostava col piedino il pallone anche cento volte, mandando a vuoto i difensori. Faceva appunto come un gatto con la zampa sul gomitolo di lana. Con le ginocchia lise, ridusse il raggio della sua azione, e come gatto si fece sornione, aspettando l'occasione propizia per graffiare. Di sé diceva di essere normale, ma tenace. Troppo poco, Paulino, per entrare nella storia. Sei stato un brivido lungo la schiena, un bacio in fondo al mare, la panda con lo stereo a palla, il bagno della fontana in un abbraccio senza forme. Sei stato una bandiera enorme che ci copriva il viso, e l'orgoglio di appartenere a qualcosa di importante. Sei stato i nostri vent'anni durati almeno per altri venti. Con le tue braccia alzate, ma non troppo, come per timidezza senza voler disturbare. E oggi, che del passato vediamo qualche scintilla, e del futuro il fumo, ci resta questo inutile presente, dove cadono come soldati tutte le nostre leggende. e mentre ci chiediamo il perché di questa guerra, non troviamo come scontato nessuna risposta. Ci resterà il tuo nome, così comune a dirci che ne è valsa la pena. È stato formidabile, Paulino, grazie a te guardare le stelle, vincere il mondiale e vivere quel momento ogni giorno e per sempre. Eravamo 34, adesso non ci siamo più E seduto in questo banco ci sei tu Era l'anno dei mondiali, quelli dell'86 Paolo Rossi era un ragazzo come noi Grazie a te guardare le stelle, Grazie a te guardare le stelle,